Re, non si nasce Alessandro, si diventa Ma in te, figlio di Zeus, dimora la luce del mondo I tuoi compagni saranno ombre nell'oltretomba Mentre tu sarai un nome che vivrà per sempre nella storia Come la più gloriosa e fulgida luce della giovinezza Mai esisterà un Alessandro come te Alessandro il Grande Grazie